Dopo 7 anni che faccio video, solo ora ho iniziato a utilizzare un monopiede. Ma perché ora e perché questo monopiede? Beh, vediamolo subito. Questo setup, a mia sorpresa, l'ho utilizzato più di quanto pensassi, nel senso che l'ho utilizzato appunto per fare dei contenuti in palestra, perché non vuoi dare fastidio agli altri che si allenano, quindi hai questa situazione che non rischia, diciamo, che qualcuno te la prenda dentro, hai solo il palo che appoggia con una base piccola e non occupa troppo spazio, quindi è poco invadente. Matrimoni, perché magari non vuoi tenere la camera tutto il giorno in mano perché non vuoi morire e stancarti. L'ho utilizzata anche in studio per filmare dei profumi. È stato molto comodo e veloce il fatto di poter, diciamo, avere un setup così dove aggiusto velocemente l'altezza e tutto per fare diverse inquadrature, siccome avevo tanti prodotti da filmare nella giornata, e il fatto di poter mollare questa parte qui mi ha aiutato un po', mixata alla testa fluida, mi ha aiutato un po' a fare i movimenti avanti e indietro per fare una specie di slider. E ovviamente anche contenuti YouTube, diciamo che quello è sicuramente, diciamo, l'utilizzo maggiore che ne faccio, perché mi è più facile inquadrarmi, fare dei setup veloci per filmare dei contenuti da solo, senza l'aiuto di nessuno, se mi serve una camera, visto che va da molto basso a molto alto, abbastanza alto, posso fare, diciamo, una marea di inquadrature diverse. Qui abbiamo il Sirui SVM 165, nel senso che è da 165 cm e a differenza di altri monopiedi che ho provato, questo ha tre, diciamo, skills che lo contraddistinguono e che mi hanno convinto, come dire, a tornare a utilizzare un monopiede. Ora, sicuramente la main feature di questo monopiede è il fatto che possiamo, con un passaggio solo, diciamo, aggiustare l'altezza come più ci aggrada, perché se smolliamo qui, molliamo anche tutte le altre sezioni, diciamo, del monopiede e possiamo aggiustare l'altezza. Cioè, se devo riprendermi da solo e voglio vedermi e voglio farmi un close up in faccia, posso farlo liberamente perché ce l'ho qui. Voglio riprendere qualcosa più in basso, easy, mi abbasso, aggiusto e filmo. Questa cosa mi è facile perché posso appunto filmare dei portrait, posso filmare dei dettagli. Come dicevo, questo qui è da 165 cm, infatti il palo in sé arriva a circa 165, io sono 1,84 m e come puoi vedere la camera appunto arriva anche ben più su, anche se tornando indietro probabilmente prenderei quella da 145, ma dopo ti dico perché. E tu dirai, adesso di che cazzo parliamo? È monopiede, si alza e si abbassa facilmente e bene, morta lì. La seconda cosa che mi ha fatto innamorare di questo monopiede è esattamente questa cosa qui. Se io tiro giù questa parte posso sbloccare la testa, se io tiro giù questa parte posso sbloccare il palo, così posso unire i due per avere, come dire, un setup da tavolo, comunque un mini treppiedi con una testa fluida che in caso se mi serve per filmare, non so, una cosa YouTube o andare ancora più vicino dove non posso mettere il monopiede e voglio filmare qualcosa qui sulla scrivania, beh, posso farlo. E la terza cosa che in passato, diciamo, non ho mai fatto perché non mi sono mai fidato abbastanza è utilizzare appunto un monopiede come se fosse un treppiede. Quindi il fatto di filmarmi da solo o filmare, diciamo, situazioni in cui voglio semplicemente prendere la camera, piazzarla sul monopiede, la lascio lì e so che rimane lì, nel senso che non oscilla troppo oppure non va a cadere, perché diciamo che il problema maggiore appunto è la fiducia nel fare questa operazione qui. Quindi se non c'è fiducia tra me e questo setup, sì, non voglio rimetterci la camera, anche perché poi qui comunque abbiamo, non è male, cazzo, abbiamo un 28 45 1.8 che pesa praticamente 1 chilo, quindi se non è sbilanciato qui, io non so, sicuramente non mi metterei a filmare timelapse oppure, non so, situazioni dove c'è vento. Per quanto riguarda la testa fluida, diciamo che è piccola, quindi ci sta, perché se vuoi un setup, diciamo, contenuto, ti conviene farlo così. Per smollare fai 1 e 2. Io in ogni caso utilizzo questi attacchi della Falcam, sono appunto degli attacchi veloci che ho messo un po' sotto le camere per poter fare cambi di setup o togliere la camera da un treppiedi o da un gimbal velocemente.
Se invece non vuoi questa testa fluida non c'è problema, perché puoi svitarlo per utilizzare appunto una testa fluida che preferisci, quelle da fotografia, da video, quello che è. Una cosa che ho apprezzato molto è il fatto che con questo blocco qui sblocchi e hai, diciamo, già incluso la filettatura o grossa in caso dovessi avere la testa fluida che ha un attacco grosso, oppure fina per quelle, non so, più piccole. Quindi a seconda di come la metti qui dentro hai la tua option. Rimettiamo tutto su. Bene, parliamo ora di prezzi. Il setup che hai visto appunto, quindi palo da 165 cm con la testa fluida Sirui, ti costa sui 4,80, o so, non è poco, però ho visto che da qualche mese ce l'hanno in sconto al 20%, quindi ti costa tutto su un 3,80. Se invece non te ne frega un cazzo della testa fluida, spendi tipo sotto i 250 euro o per i 165 cm o per i 145 cm. Puoi un po', come dire, farti una tua opzione, quindi sai già delle teste fluide che vuoi utilizzare, di 3 piedi o altro, sai che con 200 qualcosa puoi avere, diciamo, questo setup piuttosto veloce per riprenderti o fare dei lavori. Se vuoi una cosa più stabile perché hai camere più grosse, più pesanti eccetera, cosa che probabilmente mi comprerò io prossimamente, sai che hai a disposizione anche il 3 piedi con lo stesso sistema, quindi ti basta girare solo su una gamba e hai lo sblocco di tutte e 3 le gambe e aggiusti l'altezza un po' come ti piace e pare. Ora parliamo dei contro, e sicuramente un contro per me è il fatto che questa cosa da chiusa rimane ancora bella lunga. A parte che sì, se devo attaccarla allo zaino, ok, tolgo la testa, tolgo anche la base qui, però comunque mi rimane questa sbella qui che devo attaccare allo zaino, che sì, ci sta, non saprei dove mettermi tutto il resto, quindi è un po' scomodo per un utilizzo, diciamo, running gun che potrei fare magari andando in giro in natura, eccetera. Mi piacerebbe avere tipo una versione, non dico nana di questo palo, ma quasi. E penso che già il 145 cm appunto si avvicini di più a questa cosa. Seconda cosa e ultima che avrei da dire contro è il fatto che questa levetta per, diciamo, fissare la testa fluida, perché questa in basso è una testa fluida, il che è molto comodo se siamo su terreni irregolari e vogliamo mantenere la verticalità del palo in modo che non si rabalti, ma qual è il punto? Che per stringerlo bene bene dobbiamo stringerlo bene bene, quindi ogni volta che devo andare ad aggiustare magari l'inclinazione devo abbassarmi giù, vedere se è tutto ok, e questa cosa mi rompe un po' le palle. Sarebbe bello avere tipo una specie di attacco veloce, però probabilmente non si può fare, non so, sarebbe bello anche avere, come dire, una specie di vite, qualcosa che ci blocca questa testa fluida, perché non sempre mi serve, e quindi bloccare questa testa fluida per poter far sì che il palo sia verticale, preciso, giusto, così quando vado a registrare i miei video YouTube la metto lì, so che è tutto dritto e non devo preoccuparmi che magari mi conosco già che prima o poi mi dimentico appunto di fissare bene quella vite e mi va tutto per terra. Fammi sapere cosa ne pensi. Io sinceramente non pensavo che mi sarei mai ritrovato a filmare con un monopiede, ma infatti per anni ho denigrato parecchio quelli che usavano il monopiede, tipo anche, non so, a matrimonio eccetera, ma così sì, così ha senso. Non dico più niente perché chiedo scusa e basta. Ci vediamo al prossimo video. Beh, ora che ci penso potrebbe servire anche come arma di difesa. Contro zombie. Ciapa!